E i cristiani adesso presi in subbuio come pesce da bucca vivono in giro, cercavano di spiegarsi uno con l'altro ma non riuscivano a mettersi d'accordo, a capirsi in cagliere lingue intorciniate, in cagliere a storpiatura che un maligno gli aveva fatto al doremi fa sola No, non si, no E adesso i cristiani vivono in giro dicendosi, suonandosi che le sei note calabresi Ah, che sì, mamma, che ti fa morire, che ti fa scattare tutto Ho appiato un maligno risparmiando a notte Manco abbieta l'ergine si è lasciato che la notte un maligno è arrivato dalla terra a cacciare carte di un mazzo in quelle sei note di bestemmia calabrese Man, dai a rama Manco abbia un maligno risparmiare